Folla, emozioni, clamor E i cavalli via che partono E gli spettatori fremono Il nostro amore è tutta una scommessa Ma nell'attesa come dolce soffrì E i marmocchi dai che ridono E i vicini lì che gridano Vinci a ribò È solo una scommessa ma l'emozione in fondo è tutta qui Ippica! Scommetti che ti diverti? Scommetti che ti diverti?